per 10.000 sub me levo le sopracciglia porco dio scusa per cercare ipotenusa è pitagora perdonami boh vabbè sti cazzi francesca ferrante ma hanno tutti quindi porco dio ah si ma è quello è mignolo è quello i due topi che vogliono conquistare il mondo dove si trova la bosnia erzegovina come si usa il monopattino vai fammi vedere allora tu fai così vedi sali se l'è fuori un bambino vedi vedi ma è mio oh dio porca vacca quando vale e questa farà almeno 30 euro penso eh pure di più forse stai strappo stai scherzando stai scherzando vedi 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 guscio solido orca la puttana ferme cascata cascata fai piano io non sto io non me sto a muovere ma te cascata piano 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 io non sto a muovere si scusami nessuno samuel io ma sei un ah cos'è questo ecco io sento l'eco da streamers e sono uscita non è che devi fare come anche che devi dire qualsiasi nomi in inglese con la pronuncia brisa ah che che fa ecco va bene io sento quasi una setta massonica fai paura quasi eh ti dico la verità ci siamo visti per esempio your name per esempio your name regà a me quella tipologia così non me l'accollo non mi l'accollo Eccola qua ragazzi A me sembra una roba clamorosa Però fate voi Io l'ho passata a Giorgione Fuori da una condizione difficile In nome dell'amore del calcio Più di noi Più di noi È vicino O è meno lontano Secondo di come lo vogliamo descrivere A Diego E secondo me È giusto che Antonio ci dica Tutte le sue emozioni E le sue sensazioni Su quello che abbiamo visto in questi giorni Perché è stato qualcosa di trascendentale E a volte è stato anche difficile stargli addietro A questo evento Che abbiamo vissuto E questa grandezza Di quest'uomo che è qua davanti Quindi abbiamo fatto un grande passo in avanti Sono qua con i miei tre fratelli I miei amici Da vent'anni Il primo è il signor Nicola Ventola Grande bomber Da due tregoa stagione Quattissimo Poi c'è il grande Antonio Cassano De Bari Vecchia Grande genio del calcio Ciao amico Miolele Anto Anto E poi c'è il nostro cammello Adani Il filosofo Del calcio Della tv Della tv Delle telecronache E' il numero uno Che c'è al mondo Siamo una famiglia E' bellissimo Ti piace come introduzione? Sono andato bene Dai perfetto Sei già dentro Il tuo nuovo percorso Perfetto Scusate Scusate ma porca madonna Ora non sono visitato a nessun pesciotto Perché non ho fatto in tempo ad andare al mercato E trovare il pesce intero nei supermercati E' veramente difficile Però ho deciso di portarvi Ciò che in realtà rappresenta un po' secondo me l'Australia O comunque una parte d'Australia Il granchio Il blue swimmer crab Cioè il granchio blu dell'oceano Guardate Fiero Sei un lezzo Sei un lezzo Fiero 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 Dai c'è la bocchina Vabbè Basta farli vicini L'ho detto L'ho detto all'inizio Charizard Shiny V Certo che si può trovare Charizard Shiny fuori serie S-H-I-N-Y Quello che è successo Due stream fa È colpa mia Esagerato Punto e basta Non è che c'è tanto da inventarsi Per quanto me possa sta sul cazzo una persona Anzi Ho sbagliato Quindi mo' non c'è da na' insultare e fa partire guerre e cazzi Perché poi sono sempre cazzi che si creano tra comuni, tra utenti Quindi signori se vogliamo dimostrarci persone superiori, migliori e cazzi e mazzi Non dovete offendere nessuno Perché come ripeto Due stream fa Ho esagerato io Punto e basta Ed è colpa mia Se dovesse arrivare un ban È giusto Perché ho sbagliato Punto e basta Sì Se ho Ma Oh no no ragazzi no No è scandaloso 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 ragazzi Scandaloso Scandaloso Beh vi ricordate questa cosa qui perché Michele Sei un dio tra gli uomini Ma ogni dio Ha un lato da uomo E io Essendo l'ultimo degli uomini Ti ricorderò Sempre Da dove vieni Perché te prima di ascendere Eri dei nostri Non scordarlo mai Vorrei che ai mille sub pensi che ti sia tutto dovuto Vergogna di Diego lo sgrotolo No non mi sembra Ma non sto a dire Oh ma lo capite l'italiano o no? Ma piuttosto ci sono quei due davanti a me che mi continuano a guardare E mi stanno E stanno ridendo bellamente di me mentre mi guardano Ho sbaglio Ah sono pure tedeschi mi sa Allo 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 L'evoluzione c'ha quattro braccia Quattro braccia? Machamp si chiama Machamp lo voglio vedere Lo voglio trovare assolutamente Pronto? Questa carta qua è per si cry Incrociamo le dita Si cry Porca puttana Porca puttana Perciò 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 Perciò